Ok, e come... È responsabile della qualità dei laghi, della campagna. Era caduto. Vado? Simone Nuglio è responsabile della campagna laghi, della Golletta Verde di Legambiente. Oggi per la prima volta sul lago di Cavazzo, che cosa cercherete? Esatto, la prima volta che in 13 anni la nostra campagna tocca il Friuli Venezia Giulia. Abbiamo voluto aggiungere un'ulteriore tessera al nostro mosaico che va a comporre tutti gli anni un po' un quadro che ci riporta lo stato di salute dei principali bacini. Questa mattina con il nostro staff tecnico campioneremo il lago di Cavazzo alla ricerca di microparticelle di plastica disperse nella colonna d'acqua. Ormai la possiamo definire una vera e propria plaga globale che purtroppo non risparmia le acque interne, né fiumi né laghi. Da dove derivano queste microplastiche? Le microplastiche non sono altro che il prodotto della disgregazione di macro pezzi di plastica che arrivano dalla nostra raccolta di rifiuti urbani, dall'abbandono degli stessi rifiuti, a volte da cattiva o mancata depurazione, che col tempo, sottoposti all'azione meteoclimatica e degli elementi, si disgregano in microparticelle sotto i 5 mm. Che rischi ci sono dunque per la fauna ittica? Beh, i rischi sono tantissimi per tutto l'ecosistema, diciamo. Anzitutto c'è il pericolo di ingestione sia per la fauna ittica ma anche per l'avifauna, che può portare addirittura ad uno stato di inedia, quindi porta a non nutrirsi, e sono stati comprovati anche effetti sul sistema endocrino, quindi insomma gli effetti sono davvero tanti e mancano però studi a lungo termine che ci possano dare un quadro chiaro di quali siano anche gli effetti sulla salute umana, ad esempio. Scusi, in questo lago c'è anche un problema di fanghi nel fondo. Questo può aggravare il problema anche, o le conseguenze delle microplastiche? Beh, ci potrebbe essere una relazione. Ora bisognerebbe analizzare il processo di produzione di questi fanghi, quindi probabilmente ci potrebbero essere delle sostanze, dei polimeri plastici, però questo insomma con la strumentazione che abbiamo oggi non possiamo dirlo, però sicuramente si potrebbero fare delle ipotesi. E i risultati dell'indagine che state per fare, cioè, sono immediati o serve del tempo per conoscerli? Purtroppo no, questa è un'indagine che facciamo grazie al contributo di Enea. È un'indagine molto complessa, molto lunga, che addirittura prevede che i campioni che noi raccoglieremo passino sotto uno spettrometro, proprio per capire che tipo di polimero sono, chiaramente tutte le particelle estranee al bioma. E i risultati li dovremmo avere all'incirca il prossimo autunno. Grazie. Allora, Sandro Carnielucci, presidente regionale di Legambiente. Legambiente fa parte del coordinamento dei comitati per la salvaguardia del Cavazzo. Che significato ha oggi avere la Golletta di Legambiente proprio qui a verificare la presenza delle microplastiche? Beh, innanzitutto le microplastiche è un tema interessante. Capire se ci sono la concentrazione delle microplastiche in un bacino che raccoglie acqua dalla parte alta del bacino del tagliamento, per cui in zone poco antropizzate, e poi viene intubata e portata qui. Ecco, capire appunto la concentrazione di queste microplastiche anche per fare dei successivi ragionamenti. E poi il secondo motivo è quello di illuminare il tema del lago di Cavazzo e delle soluzioni che possono nascere, che possono essere, diciamo così, spinte anche da associazioni cittadini affinché si addivenga a un processo, un progetto di rinaturazione del lago. Ecco, un tema caldo in questo momento, perché sappiamo che anche il CNR ha fotografato, diciamo, il fondale del lago e insomma il fango sotto non manca. A questo proposito voi firmerete una carta oggi? Sì, è una carta che raccoglie tutte le conoscenze attorno al lago, per cui le sperimentazioni, le ecografie che il CNR ha fatto, ma anche i dati di ARPA, ma anche i nostri dati, ma anche quello che è la conoscenza che è maturata all'interno dei comitati appunto per affrontare questo problema, ecco, con cognizione di causa. Ecco, il tema è bandire al più presto il concorso di idee per realizzare il bypass ed evitare che i fanghi entrino nel lago. Quindi questa azione di oggi è un modo per sollecitare la politica? Diciamo che l'obiettivo è questo, ma anche estendere il campo di azione. Sì, dobbiamo rinaturare il lago, ma dobbiamo contemperare interessi che confliggono sulla gestione di questa risorsa. Pensiamo all'agricoltura, pensiamo al turismo, pensiamo all'energia elettrica e pensiamo anche alla salvaguardia dell'ecosistema.
complemento di altre azioni, diciamo così, più di sistema, che possano rendere coerente questa soluzione. Grazie. Rob, la pancia. Quindi lì calano una sorta di... cos'è un setaccio? Sì, un setaccio. Beh, non è un setaccio perché dovrebbe raccogliere anche l'acqua. Ah. Infatti diciamo che c'è la prima e poi svuotano e fanno C'è un tutto, come lo definisco? raccoglitore. Non lo so, è un termine, Ok. però sì, direi... È più vicino? Sì. Sì, avviciniamo. Allora, Lucia Coscia, tecnico di Legambiente, ci spiega cosa state facendo? Allora, Dai. allora abbiamo effettuato un transetto sul lago di 15 minuti utilizzando lo strumento che è la manta, un retino che pesca in superficie eventuali particelle sospese in acqua. Passati 15 minuti si riporta a bordo lo strumento e tutto quello che viene raccolto dal collettore, che è questo bicchierino finale, viene messo su un setaccio che ha la stessa luce di maglia del retino. Il campione viene raccolto, concentrato e poi versato in un contenitore finale che riporterà ovviamente il nome identificativo del transetto e del lago. Campione che poi verrà analizzato. Il campione verrà poi analizzato da Enea, che è l'ente con cui abbiamo messo a punto il protocollo di campionamento, e verrà fatta un'analisi quantitativa e qualitativa, quindi una stima delle particelle presenti di tipo plastico e qualitativa, ovvero una caratterizzazione delle categorie plastiche. Ecco, ci ricorda quali sono i rischi della presenza che può provocare, insomma, la presenza della plastica nel lago? Per i rifiuti più grandi di tipo plastico ovviamente si parla di problemi di tipo fisico e meccanico, cioè l'ingestione di questi oggetti molto voluminosi può creare delle lesioni ai tessuti o comunque ostruzione all'apparato digerente, inappetenza ovviamente, perché gli animali che si nutrono di questi oggetti si saziano ma non si sfamano, diciamo, e poi una serie di altri problemi fisiologici legati poi all'apparato riproduttivo, quindi a maturazione sessuale e altri problemi legati poi alle sostanze che queste sostanze possono portare, perché naturalmente presenti nel polimero o perché raccolte dall'ambiente circostante, quindi eventualmente l'assorbimento di altre sostanze tossiche presenti nell'ambiente. Quindi a tossicità si può assumere altra tossicità. Esatto. Ho capito. Grazie.